perché è giusto amare questa vita. Io ho già spiegato in precedenza perché è giusto odiarla in relazione a noi stessi. Bene, poiché noi in questo mondo contrapponiamo noi, ciascuno di noi, a tutto il suo prossimo, contrapponendo alla nostra vita, che dobbiamo odiare, l'opposto alla nostra vita, ossia quella del prossimo, ebbene, noi dobbiamo amare la vita del nostro prossimo, come quella di noi stessi. Infatti, ora, a ciascuno di noi sta toccando solo la sua vita e non quella del suo prossimo. Ma essa è una vita a termine, per fortuna, perché poi sulla base di questa vita personale e a termine inizierà una vita opposta e quindi interpersonale e senza più alcun termine, in cui ciascuno di noi potrà gioire immedesimandosi, e finché lo vuole, a tutto il prossimo suo, come se fosse un se stesso. Per questo noi bisogna che amiamo ora la vita del nostro prossimo, perché è opposta alla nostra e perché noi dobbiamo odiare la nostra in virtù di un arrivare a privilegiare quella del prossimo, ma non eccedendo rispetto alla nostra. Il prossimo come noi stessi. Perché in tutta questa contrapposizione per tempi e per fasi c'è una logica assolutamente esatta che avalla la verità della vita che vediamo oggi nel prossimo, proprio perché è antagonista a ciascuno di noi. Di conseguenza, noi, se riusciamo ad amare oggi il prossimo come noi stessi, noi attuiamo una cosa assolutamente grandiosa. Noi non dobbiamo escludere nessuno, escludendolo come il nostro prossimo, perché se noi lo facciamo e ci arrocchiamo contro ipotetici avversari che noi oggi identifichiamo nel prossimo, noi li escludiamo dal nostro possibile paradiso, perché il nostro paradiso starà nel poter essere anche il prossimo, ma solo a condizione di avere idealizzato l'amore per il prossimo e non la discriminazione del prossimo. Noi oggi abbiamo il libero arbitrio di fissare il nostro Dio e non siamo certo grandiosi se fissiamo un nostro ideale poggiato sulla discriminazione. Se noi lo facciamo pensando di discriminare il prossimo, noi stiamo discriminando solo noi stessi.